Ringrazio e saluto invece Mary Pallaro, segretario generale funzione pubblica della CISL del Veneto. Mary, grazie e ben ritrovata. Grazie a voi e buongiorno a tutti. Allora, ci scusiamo per l'attesa Mary, ma oggi ha visto è una giornata particolarmente piena di notizie, di collegamenti, di testimonianze. Con lei vogliamo toccare il tema legato ovviamente alla sanità. Ce ne siamo occupati anche noi come giornalisti per diverso tempo, mancano medici e infermieri, ma pare che l'allarme continui purtroppo, nonostante gli appelli anche dei presidenti, dei direttori delle case di riposo, l'allarme continua a riguardare soprattutto le case di riposo, che poi sono i posti insomma, in cui noi affidiamo i nostri anziani e che dovremmo poter avere la certezza che si trovano in buone condizioni, che sono assistiti. Manca personale, ci fa un po' il quadro della situazione in Veneto? Sì, allora noi in Veneto abbiamo circa 350 RSA. Quando parlo di RSA parlo di strutture residenziali sia pubbliche che private. Metà di queste, circa oltre 150, sono pubbliche, ma all'interno di queste strutture pubbliche metà del personale è comunque gestito da cooperative. Purtroppo i contratti che vengono applicati a questi lavoratori sono contratti che sono meno in qualche modo economicamente legati a quelle che sono poi la complessità dell'assistenza che viene erogata in queste strutture, e questi lavoratori cercano contratti che siano migliorativi sia dal punto di vista economico sia dal punto di vista dei diritti. Ogni qualvolta si fa un concorso per personale della sanità, degli ospedali, il personale di queste strutture ovviamente partecipa a questi concorsi e molto spesso li vince, perché poi la carenza di personale è complessiva. Quella della RSA è maggiore perché abbiamo questo personale che poi transita all'interno della sanità, e come sappiamo poi dentro la sanità abbiamo il problema invece di molti che si dimettono magari per andare a lavorare nel privato. Vanno a lavorare nel privato, ma perché le condizioni economiche sono ovviamente più vantaggiose, no? Poi alla fine è sempre un po' questo il problema. È solo una questione economica secondo lei, Mary? No, non è solo un problema economico. Oggi noi abbiamo, parto dalla sanità perché poi c'è un effetto conseguente su questo. È evidente che tutto il periodo Covid, sia all'interno dell'RSA ma anche e soprattutto all'interno della sanità, è stato un periodo molto pesante, molto duro, ha creato molte difficoltà, e molti di questi lavoratori non solo si licenziano per andare a lavorare nel privato, ma molti si licenziano proprio perché non riescono più ad affrontare la quotidianità di questo lavoro. Soprattutto perché ricordiamoci che questo è un mondo dove abbiamo in prevalenza donne, e per cui garantire i tempi vita-lavoro diventa sempre più complicato. Quindi garantire i tempi vita-lavoro, garantire anche la possibilità alle donne di scegliere, no? Cioè di poter avere ovviamente dei turni che le permettono di conciliare la vita familiare e il lavoro, e poi anche con degli stipendi insomma consistenti. Allora c'è questo fenomeno per cui per cercare personale si va anche all'estero. Sta succedendo ancora? Sta succedendo ancora, è un fenomeno in aumento. Noi lo avevamo visto in particolare sulla professione dell'OSS, parlo in particolare dell'RSA, dopo una norma nazionale che ha cercato di mettere in qualche modo, di portare qualche soluzione al fenomeno. Oggi si è aperta anche la possibilità di far entrare in Italia infermieri da altre nazioni proprio per andare a colmare quella che è la carenza soprattutto nelle RSA. Crea problemi secondo lei questo? Perché ad esempio magari anche solo con la lingua, perché hanno preparazioni diverse, o può essere? Cioè come valutate questo meccanismo, diciamo, tampone? Allora, crea sicuramente delle complicazioni legate soprattutto alla lingua. Chi entra poi non sempre sa l'italiano, ma poi ricordiamoci che soprattutto nelle RSA il rapporto relazionale con l'anziano è fondamentale per poter interpretare. Noi sappiamo che dentro queste strutture abbiamo anziani che magari hanno
anche delle limitazioni, no, anche non solo fisiche ma anche psicologiche, e molti di questi magari non parlano neanche l'italiano, parlano solo il dialetto, per cui questo è il primo dei problemi che abbiamo. Poi certo c'è anche un problema di preparazione, perché sempre dentro le RSA oggi ormai noi abbiamo ospiti che arrivano all'interno di queste strutture quando ormai la gestione all'interno della famiglia diventa impossibile. Sono sempre più gravi dal punto di vista proprio della complessità, e pertanto Come la serve traduce personale che questa sia qualificato e provocazione in di grado Michelon, di Mary? Cioè assistere in maniera prendere in adeguata. maniera più seria la questione anziani. Poi concretamente, come dovrebbe tradursi secondo lei? Io condivido assolutamente quello che ha detto il Presidente, perché il problema di sostenibilità economica di queste strutture è un problema vero, effettivo, ed è anche vero che questa struttura è tra le ultime ad applicare l'aumento, e da quanto ho sentito è anche un aumento sempre molto pesante per le famiglie, ma che in qualche modo, insomma, non coprirà tutti quelli che sono stati gli aumenti che abbiamo vissuto come famiglie, ma che ovviamente ancora di più si sentono dentro queste strutture. Sicuramente ci vuole una politica nazionale che si faccia carico, che in qualche modo affronti il tema di una popolazione che poi, ormai lo conosciamo tutti, sarà sempre più vecchia, e con l'età che avanza, con problemi sempre maggiori. Io però voglio ricordare che come CGIL CESEWIL abbiamo fatto una manifestazione a fine anno scorso nei confronti della Regione, dove chiedevamo al governatore Zaia di mantenere una proposta che lui aveva fatto di applicare un'addizionale IRPEF a scopo mirato, che poteva portare circa sui 300 milioni di euro in Veneto, e che doveva servire proprio per andare incontro a quelli che sono i costi del sociale, in particolare i costi dell'RSA. Poi le scelte del governatore sono state altre, e questo è il risultato. Ricordo che però questo aumento delle rette, non solo a Treviso ma in generale, probabilmente comporterà che le famiglie non saranno in grado tutte di sostenere questi aumenti, terranno gli anziani a casa, e noi avremo il fenomeno dei letti freddi all'interno di queste strutture. Letti freddi cosa vuol dire? Vuol dire che noi non riusciremo a Attenzione, forse abbiamo un problema di collegamento, Mary? togliere entrate, Sì, Mary, scusa, ti soprattutto chiedo, Mary, un attimo, abbiamo perso il collegamento per sì. pochi secondi, ti chiedo di riprendere un attimo il ragionamento. Sì, stavo dicendo che la mancata applicazione dell'addizionale IRPEF, soprattutto sui redditi più alti, ha comportato una mancata entrata di circa 300 milioni di euro in Veneto, che dovevano andare per il sociale, ma in particolare per le RSA, e questo non è stato fatto, poi non è stato mantenuto dal governatore. Questo ha comportato l'aumento delle rette, ma questo comporterà un altro fenomeno, che è quello dei letti freddi. Letti freddi cosa vuol dire? Vuol dire che le strutture non riusciranno a coprire tutti i letti a disposizione, venendo così a mancare quella parte che è una parte il contributo che dà la Regione, una parte invece è la retta che paga l'utente, e la retta è per la parte poi dell'alberghiera. Allora, voi avete fatto questa proposta, tra l'altro avete più battute, no? Chiesto un incontro con l'assessore Lanzarin, perché poi in ballo c'è anche come dire, una posta un po' più alta, che è quella della riforma delle IPAB. Certo. Noi abbiamo avuto un incontro proprio l'altro ieri, il 25, con l'assessore. L'assessore ci ha illustrato un progetto di legge di riforma degli ambiti territoriali del sociale. Non è facile da spiegare, però tutte le risorse che arriveranno al mondo del sociale da qui in poi, compresa la missione 5 del PNRR, dovranno passare attraverso questi nuovi ambiti. Si sta ragionando di livelli essenziali per il sociale, e questo è un altro tema, ne abbiamo appunto discusso l'altro giorno, ma l'assessore Lanzarin ci ha anticipato che tra un mese la Regione dovrebbe essere pronta con l'ennesima proposta di riforma delle IPAB. Per noi non è sufficiente, perché a noi non basta una riforma delle IPAB, è importante la riforma delle IPAB che tenga conto appunto dei nuovi ambiti territoriali, della missione 5 del PNRR, della missione 6, quella che va a istituire
quelle che sono le case di comunità, gli ospedali di comunità, la valorizzazione del territorio e soprattutto deve mettere ordine in un sistema che oggi cerca di razionalizzare i costi dentro l'RSA, sempre e solo andando a tagliare i costi del personale e cercando di dare applicazione a contratti sempre meno onerosi per le strutture. Noi riteniamo che non è più possibile questi tagli continui e se vogliamo che queste professioni siano professioni appetibili, devono comunque avere un riconoscimento economico di un certo tipo, parificato a quello che è il livello professionale che noi chiediamo. Speriamo che quello che ci ha comunicato l'assessore 2 giorni fa poi effettivamente diventi un progetto di legge che tenga conto appunto di tutto quello che sta avvenendo da livello nazionale a livello regionale e che ci dia la possibilità effettivamente di avere una riforma sostenibile economicamente che dia risposte di assistenza di qualità per gli ospiti che abbiamo lì dentro, ma anche in qualche modo garanzie per i lavoratori che poi sono quelli che questa assistenza la garantiscono. Senta Mary, insomma sui valori e sugli obiettivi siamo tutti d'accordo, no? Voi sindacati, la politica, insomma, come dire, chi amministra la regione, sui valori siamo d'accordo, ma quali sono i punti di divergenza che vi fanno scontrare, no? Regione e sindacato su questo tema? Alcuni punti di divergenza. Guardi, il punto principale di divergenza è l'impossibilità di ragionare su una legge di riforma, perché fin tanto che non si apre una discussione vera sulle leggi di riforma, ricordiamo che il Veneto è l'unica regione in Italia che non ha ancora una legge di riforma sulle IPAB, che non è solo IPAB, strutture pubbliche, ma è complessiva pubblico e privato. Inoltre, in questi 20 anni, dalla legge quadro nazionale, tutto il mondo socio-sanitario si è evoluto, oggi abbiamo tutto un sistema di servizi territoriali, l'assistenza domiciliare, gli ospedali di comunità che dovevano in qualche modo essere integrati col sistema socio-sanitario e riprendo da dove abbiamo iniziato, cioè da quello che diceva il presidente dell'ISRA. L'ISRA è una struttura che tra le ultime andrà a aumentare il costo della retta, ma è una struttura ampia come numero di posti letto, ma che è riuscita ad ampliarsi come numero di servizi da erogare e mettendo insieme i servizi da erogare con le risorse che arrivano dai comuni, assistenza da erogare tramite quelli che sono poi le risorse che arrivano dalla sanità. Questo ci permette di avere effettivamente un sistema integrato sociosanitario che è quello che noi, ma che i cittadini chiedono a tutto il sistema. Senta, un ultimo tema, perché poi vi faremo vedere il servizio del nuovo episodio di tensione che c'è stato al carcere di Treviso, no? Perché ci sono tante professioni che chiedono in questo momento un rinnovo del contratto. Uno di questi, ad esempio, è tutti coloro che lavorano nel settore della vigilanza, polizia penitenziaria, no? Tutte queste persone a cui è affidata in qualche modo la gestione della sicurezza, soprattutto di strutture importanti, impegnative come quelle del carcere. Anche qui so che voi avete insistito molto per chiedere un salto di qualità nel gestire queste professionalità che poi alla fine sono così importanti. Sì, è evidente che poi tutto anche il mondo della sicurezza, quando non viene fatto in maniera adeguata, poi diventano costi che passano tutto il tema del sociale e del sanitario. Ricordo anche che dentro queste strutture noi abbiamo anche personale che viene personale sanitario e sociosanitario. Ovviamente assieme ai colleghi che poi direttamente fanno attività di sicurezza. E io credo che anche dentro questo mondo, dove sicuramente abbiamo situazioni umane molto complicate, c'è bisogno poi di avere persone che insomma possano lavorare anche con una certa serenità, perché credo che insomma ci voglia grande anche empatia per lavorare dentro questo sistema e sicuramente i maggiori costi che il cittadino vive e vive il lavoratore deve trovare poi anche un riconoscimento attraverso i contratti. Grazie Mary Pallaro per essere stata con noi, ospite di prima edizione di Antena 3 Nord-Est, segretario generale della CISL del Veneto Funzione Pubblica. Grazie Mary. Grazie a voi, buon lavoro.